14 gennaio 2016 ore 14 e 51 Eria mia donna bambina rivedo in te le sfumature acerbe inesatte di un tempo che non è altro che cambiamento il tuo viso umido saluta l'africa con lacrime salate sei così tu sensibile vertebra di me vola la chioma dorata nel tuo passo intrepido oltre quel vetro c'è un mondo povero e primitivo che non siamo noi amore mio ti spiego l'esatto istante in cui arida l'anima di immagini vorrebbe rubare ancora un po di infinito ancora un po di quelle favole a lieto fine Hakuna Matata mia piccola donna bambina Grazie a tutti! Grazie a tutti!